Pian! Vai Pausto! Vai Chi? Vai Chi? Vala che busto! Vala chi? Vala chi? Sto che un scemo! Eccole qua! Masterchef ma non c'è una maschera ma lì è mezzo ma lì è mezzo è mezzo ma lì è mezzo ma lì sono il marino marino sta sezione ma lì è mezzo perché non capisco mi sono figata c'è alta ingegneria qua Grazie a tutti. Grazie a tutti.